Non mi riconosci di salvo? Sono Rosa Ricci, la sorella di Ciro. Di salvo. Oggi è una bella giornata. Godi, ti accosti io di me. Tu a chi appartire? A te stesso la famiglia d'ora. Ma va a fangulo di salvo. Ti ha girato a te! Buon lavoro. Buon lavoro. Buon lavoro. Buon lavoro. Buon lavoro. Buon lavoro. Non mi riconosci a breve. Come il prevedo pescino. E tu da l'antenne? Perché a questo taggiamo. E non ti faccio una corte. Animo che vediamo l'occhio in vuoto. Buon lavoro. Buon lavoro. Buon lavoro. Grazie a tutti Grazie a tutti